Allora, ritorniamo con il nostro segretario provinciale di Padova della Lega Nord, Andrea Ostellari. Segretario, la tassazione è un altro argomento bello forte, anche perché vabbè, abbiamo delle situazioni paradossali, siamo veramente il paese dove la tassazione è più alta in assoluto. La proposta shock di Salvini, secondo lei è realizzabile? Io lo spero bene che sia realizzabile e secondo me lo è. Cioè voi avete fatto fare i conti a dei... Certo, noi abbiamo fatto fare diciamo così, un progetto quindi di realizzabilità di questa prospettiva ed è sostenibile. Oggi noi paghiamo, chi paga le tasse, perché poi non tutti le pagano, cioè, chi paga le tasse vede una tassazione attorno al 70% tra quello che effettivamente incide anno per anno e gli acconti che poi paghi sull'anno successivo e tutta l'IVA, insomma, che in qualche modo incide. Benissimo, esatto. Quindi IRPEF regionale, locale e quant'altro, quindi voglio dire la tassazione arriva a percentuali effettivamente esagerate. Cosa è stato previsto? La proposta qual è? Quella di pagare una tassa unica del 15%, che quindi possa intanto dare respiro a chi oggi non ce la fa più a pagare 70% e magari che spinga anche quelli che oggi non pagano a recuperare una grossa parte. Quindi secondo questo progetto in realtà fa emergere anche un sommerso che oggi non risulta allo Stato, che quindi non incassa, e dall'altro può agire da volano per l'economia, quindi aiutare. Però bisognerebbe che questo sommerso facesse questo passo avanti, il che può essere rischioso per le sanzioni, assolutamente cioè, sì. Si gioca su questo tipo di situazioni, cioè chi fa il sommerso non so se poi avrebbe... Beh, ma chi fa il sommerso evidentemente lo fa perché, o chi fa il nero insomma lo fa evidentemente perché non può e non ce la fa magari a pagare anche la tassazione, quella effettivamente esistente. Quindi sono tutti escamontaggi al di là del furbo, del furbetto insomma, che esiste. Ma il vero tema è quello di riuscire ovviamente ad essere chiari e dire io adesso ti metto una tassazione che sia equa, che sia giusta e che consideriamo in questa percentuale. Se becchiamo il personaggio, l'imprenditore, il professionista che non paga quella, allora la sanzione non può essere certamente economica, ma la sanzione deve essere effettivamente quella più dura, perché anche come succede in America, negli Stati Uniti, chi paga bene, quindi ha anche un servizio, chi non paga va in galera, insomma. Qui in Italia invece sappiamo che purtroppo spesso e volentieri i furbetti se la scappano sempre, insomma. Poi perché hanno i soldi per diciamo così, difendersi bene, vuoi perché in qualche modo la legge qui in Italia è sempre un po' troppo permissiva, insomma queste sono cose che assolutamente oggi non hanno più ragione di esistere e pensiamo che il paese che vogliamo noi possa invece prevedere un premio per chi produce e una sanzione per chi invece fa il parassita, insomma, nei confronti dello Stato. Assolutamente, quindi secondo voi ci sarebbero persone che emergerebbero? Cioè, assolutamente sì, secondo gli studi che hanno fatto assolutamente sì. E in più, poi legato a questo, chi li fa annualmente sa che cosa sono, gli studi di settore, anche e questi qui apriamo sono un altro capitolo da abolire insomma, in senso ampio e per tutti, cioè non ha senso costringere diciamo così un'azienda, un imprenditore insomma, a fare gli studi di settore perché il professionista, perché tu consideri come Stato che in qualche modo in quell'anno dovevi prendere X piuttosto che Y, insomma non ha alcun senso. Oggi l'economia gira anno per anno, se non addirittura mese per mese, insomma in maniera diversa, per cui porre chi lavora in queste condizioni è assolutamente non più oggi sostenibile. Le azioni che sono state intraprese dal governo Renzi, quello che poi ha promesso che dovrebbe fare adesso e quello che promette che farà in futuro, perché poi per agire sull'IRPEF si è passati già al 2018, chissà, bisogna vedere se riuscirà a farlo. Intanto si lavora sulle aziende, si lavora sull'IRI, si lavora su altre questioni. Secondo lei è sufficiente?
per dare un po' una scossa all'economia, per aiutare le aziende stesse? È stato utile? Sono provvedimenti utili? Ma, mi pare che sia sotto gli occhi di tutti, insomma non mi sembra che questa sia la strada giusta. Quindi vi aspettavate qualcosa di diverso? Certo. Chiaramente. Certo, questo è ovvio, insomma. Ripeto, noi abbiamo un'idea completamente diversa di paese che in questo modo diciamo, questo esempio che lei ha fatto, insomma, esemplifica proprio il fallimento, insomma, di quello che noi intendiamo invece superare. Ecco, però noi ci troviamo comunque nella morsa, ritorniamo all'Europa perché l'Europa c'entra sempre, c'è una cosa impressionante, nella morsa dell'Europa, perché alla fine pareggio di bilancio, chiediamo un'elasticità, se facciamo certi provvedimenti l'Europa ce li boccia, non ce li boccia, se non ce li boccia ci troviamo che a un certo punto abbiamo degli indici che ci vanno a penalizzare il debito pubblico, sanno come agire e come intervenire per metterci certo. in ginocchio e farci abbassare la testa, quindi questo è un dato di fatto. Certo. Ma agiscono su chi? Agiscono sull'economia del nostro paese, quindi sulle nostre tasche. Ma agiscono soprattutto sul povero Renzi che magari, ripeto, va lì e cerca anche di battere i pugni, cerca di fare qualcosa, ma insomma non ha la forza per portare a casa nessun risultato per il proprio paese. E quindi inevitabilmente l'Europa nei nostri confronti sta agendo come sa fare, quindi deve difendere se stessa e per difendere se stessa deve imporre determinate regole. Noi oggi, se stiamo all'interno di queste regole, se stiamo all'interno di questa Europa, non ne puoi uscire, quindi noi dobbiamo uscire da questo sistema e per uscire da questo sistema bisogna permettere anche ai cittadini, a chi vive questo paese, a chi vive questa nazione, di potersi esprimere, come l'hanno fatto per la Brexit, magari sarebbe ora di farlo anche qui in Italia. Allora, qua la rilacciamo un'altra questione, ci aspettano al varco perché dobbiamo fare le riforme, tanto bisogna farle se venite riforme. Sì. Un'idea era quella di modificare la Costituzione, è stata proposta la modifica della Costituzione, siamo arrivati al referendum, ormai è stata decisa anche la data, per cui ormai sarà questione di capire ai vari cittadini che cosa decidere. E voi come la pensate? Tenendo presente che da quanto si è capito non ci mette più la testa Renzi, cioè gioca in prima persona, però non è che va a dare dimissioni il giorno dopo, assolutamente. Per forza, perché ha capito che perde, quindi non gioca più questa partita in prima persona. Infatti allora appunto prima si diceva, Salvini stesso diceva ti aspettiamo al varco, il referendum avrà un certo risultato, crisi di governo e si va a elezioni. Non sarà così, il giorno dopo sarà tipo la Brexit, non cambia nulla, dato di fatto. Allora, quid iuris, chiedo a lei. Quid iuris, qui è un tema delicatissimo, allora, dal punto di vista prettamente giuridico, poi i costituzionalisti, se lei parla con i costituzionalisti, io credo che la maggior parte di loro sono per il no. Primo perché comunque non sono stati nemmeno interpellati per il cambiamento di questa forma costituzionale e quindi da buon costituzionalista uno dice ma come scusa lo fai tu e non chiedi nulla. Non c'è stata una commissione dove erano anche stati... Non mi pare di ricordare che ci siano nomi diciamo così illustri da poter rappresentare il mondo accademico e il mondo anche di costituzionalisti che invece se lei vede in giro sono quasi tutti per il no. Abbiamo anche qua a Padova alcuni e anche alla nostra festa alla Gaetana faremo un intervento su questo, quindi avremo il professor Cavalla che è un ex noto ordinario qui a Padova che darà le sue ragioni per il no e qualcun altro che darà le sue ragioni per il sì. Quindi, insomma, farete salire sul palco entrambi? Faremo salire sul palco entrambi, insomma, anche perché insomma, è giusto capire. Certo, assolutamente. E ha sbagliato evidentemente Renzi a farne una questione personale, a porla come quasi un plebiscito sul proprio consenso che evidentemente è sceso e quindi prontamente lui ha ritirato
le carte dalla tavola, ma ormai il dado è tratto. Oggi noi ci troviamo di fronte a un quesito referendario che è incomprensibile. Chi l'ha letto non riesce a capire quali siano, diciamo, i vantaggi e gli svantaggi del voto. No, perché si è giocato anche nella comunicazione tutto sulla prima parte, cioè sul discorso del Senato e quindi la minor spesa pubblica. Poi in realtà della Ragioneria dello Stato non è poi così rilevante la minor spesa del risparmio di spesa, anzi va sì e no a eliminarsi in pareggio, per cui è tutto spostato un'altra parte. Quello che a voi invece è sempre stato a cuore, il titolo quinto della Costituzione, a cui si è già peraltro messo mano, che verrebbe ritoccato in modo importante e in modo peggiorativo peraltro. Esatto. Per noi. Allora anche lì si dice in modo peggiorativo, si dice in modo migliorativo, però di fatto si delegherebbe al governo centrale di Roma un potere che adesso in questi termini non ha. Come la vede? La vedo male perché noi, dopo le ultime riforme invece che hanno portato le regioni ad avere un po' più di peso rispetto a prima, oggi pensare di riportare invece la lancetta indietro nel tempo secondo noi è un'operazione folle. Colpa dei peggiori della classe, cioè di quelle regioni che l'hanno combinata? Assolutamente sì, ma poi soprattutto quando abbiamo regioni come la nostra, come quindi il Veneto, che sta amministrando bene e quindi ha utilizzato quella libertà che gli era stata concessa con fatica e ha utilizzato questa libertà facendo delle cose positive. E allora perché togliere al Veneto e perché invece concedere magari spazi che secondo loro invece dovrebbero essere maggiori con questo tipo di riforma? Cioè, secondo il principio di ragione, il prossimo governo, se dovesse passare questo referendum, dovrebbe in teoria gestire in maniera migliore, più oculata, certi tipi di voce di spesa. In realtà non è così, perché la regione Veneto le sta facendo ed è esempio per tutte le altre regioni, mentre invece ci sono altri territori del nostro paese che sono assolutamente ingovernate oggi da questo punto di vista, per cui anche quella è una falsa riforma, quella che vuole il governo, e poi noi non l'accetteremo mai per un discorso anche non solo di principio ma anche di futuro. Noi intendiamo avere un paese che nella costruzione anche di questa linea politica nuova di Salvini è inteso in senso unitario ma federale. Quindi... Ecco, infatti volevo proprio tornare su questo aspetto qui. La nuova linea che sta dando Salvini, che quindi che va a cambiare completamente quella che era la linea di Bossi, ma è ovvio, è un'evoluzione comunque che c'è stata nella Lega, che si pone a livello di Stato generale, quindi. E quelle autonomie rimarcate e il fatto che comunque Liguria, Lombardia e Veneto siano in mano della Lega come gestione regionale, che fine vanno a fare? Perché se prendiamo in considerazione tutto l'insieme dello Stato, viene da sé che... Guardi, Salvini l'ha detto chiaramente a Pontida, dobbiamo riprendere in mano il vecchio progetto di Miglio. In realtà la Lega Nord, perché la Lega Nord è già una federazione di per sé, quindi comprende più Lega al suo interno, abbiamo la Lega Veneta, abbiamo la Lega Lombarda, abbiamo quella Ligure, quella Piemontese e quant'altro. Bene, nel concetto che era nato all'epoca, Miglio divideva questa nazione in 3 macro regioni o in 3 comunque parti federate dello Stato e ci aveva ragione, perché poi alla fine quella era, diciamo così, il punto d'arrivo di questa nostra grande battaglia. Poi Bossi, quando si era accorto che quello magari secondo dal suo punto di vista non era più come scopo raggiungibile, cominciò a dire dobbiamo staccarci, dobbiamo fare paura a questo Stato, gridando ovviamente alla secessione da Roma e dal resto d'Italia. E anche quella poteva essere ovviamente una via d'uscita, però che non ha portato a risultati, perché poi alla fine insomma, è successo quello che è successo. Ma nel progetto iniziale della Lega c'è sempre stato l'aspetto federalista. Poi noi abbiamo anche un articolo sul nostro statuto che dice che
dobbiamo puntare alla indipendenza della Padania. Ma l'indipendenza della Padania non va a cozzare con quella che è l'idea di uno Stato federale, perché comunque quello è un nostro obiettivo. Quello è il nostro obiettivo, magari lo raggiungiamo in questo modo, speriamo di raggiungerlo, ma anche perché vogliamo liberare anche quelli che stanno al sud e che molto spesso non hanno avuto dei vantaggi da questo Stato. I vantaggi di questo Stato magari ne ha avuto solo in pochi che poi costituiscono a volte quelle forme di associazione malavitosa o mafiosa che hanno vissuto grazie a uno Stato che le ha permesso di vivere, insomma, in questo modo. Per cui in realtà quando noi andiamo a parlare con lavoratori, famiglie, mamme, gente, giovani del Sud, sono più vicini alle idee di Salvini o della Lega Nord rispetto a tante altre idee che oggi non hanno più diciamo così, una ragione anche dal punto di vista assistenziale di esistere. Lo Stato non riesce più a fare quello che faceva prima e quindi a garantire assistenzialismo, e quindi oggi i conti e i nodi, insomma, arrivano al pettine anche per loro. Allora, dal punto di vista legale come si potrebbe intervenire, ma ne parliamo dopo la pubblicità, tra poco.